Preparativi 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 Morto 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 Unire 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 Espedizione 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 Foglia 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 Libro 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 Francobollo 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 Rotazione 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 ruotare interrompere preparativi morto unire unire spedizione spedizione foglia foglia libro franco bollo franco bollo rotazione rotazione ruotare ruotare interrompere interrompere in profondità in profondità in profondità In profondità Sensibile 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 Cooperazione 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 Vedere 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 Ferita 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 Fata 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 Navicella Navicella Spaziale Navicella Spaziale Navicella Spaziale Arvolgere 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 Nominare Nominare. Collezione. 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 in profondità in profondità sensibile sensibile cooperazione cooperazione vedere ferita ferita fata fata navicella spaziale navicella spaziale avvolgere avvolgere nominare nominare collezione collezione odore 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 marmellata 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal sperimentare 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 riserva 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 formica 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 Salato, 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 dispositivo, dispositivo, dispositivo. Dispositivo, festival, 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 odore, odore, marmellata, marmellata, a partire dal, a partire dal, sperimentare, sperimentare, riserva, riserva, formica, formica, pubblico, pubblico, salato, salato, dispositivo, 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 festival, festival, medico, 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 marinaio, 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 cellula, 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 circa, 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 terra, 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 supporto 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 progetto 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 metropolitana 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 pollice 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 Pillola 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 Medico Medico Marinaio Marinaio Cellula Cellula Circa Circa Terra Terra Supporto Supporto Progetto Progetto Metropolitana Metropolitana Pollice Pollice Pillola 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 selvaggio cantare cantare metallo metallo telecamera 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 raschiare raschiare scimmia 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 se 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 capitolo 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo veramente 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 selvaggio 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 cantare cantare metallo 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 si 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 Ricevuta. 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 Crescita. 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 Meravigliarsi. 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 Riempimento. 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 Marito. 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 Professore. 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 Arriso. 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 Argomento. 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 Abilità. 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 Continente. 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 Arrivare. Ricevuta. Ricevuta. Crescita. Crescita. Meravigliarsi. Meravigliarsi. Riempimento. Riempimento. Marito. Marito. Professore. Professore. Arriso. Arriso. Argomento. Argomento. Abilità. Abilità. Continente. Continente. Metà. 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 Importa. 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 Giro. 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 Schermo. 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 Il. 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 Su. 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 Animale. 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 Mancia. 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 Rispondere. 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 Ecco. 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 Metà. Metà. Importa. Importa. Giro. Giro. Schermo. Schermo. Il Il Su Su Animale Animale Mancia Mancia Rispondere Rispondere Eco Eco Favola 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 Cenno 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 Pellacanestro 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 Ingegneria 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 Ospite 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 Nascita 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 Prestazione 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 Tradizionale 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 Bicchiere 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 Cucciolo Cucciolo Favola Favola Cenno Pellacanestro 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 Ingegneria Ingegneria Ospite L'ospite Ospite Ospite Nascita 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 Prestazione Ospite Prestazione tradizionale tradizionale bicchiere bicchiere cucciolo cucciolo ambiente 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 necessario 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 eroe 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 trascurare trascurare prova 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 bollettino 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 un futuro casco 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 assistenza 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 ambiente ambiente necessario necessario eroe trascurare trascurare prova prova bollettino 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 un un futuro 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 casco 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 assistenza assistenza stretto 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 raccogliere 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 fare riferimento fare riferimento fare riferimento fare riferimento fare riferimento modto credo religiosità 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 Volere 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 Colpa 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 Attrezzatura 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 Sviluppo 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 Passante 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 Architetto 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 Stretto Stretto Raccogliere Raccogliere Fare riferimento Fare riferimento Religiosità Religiosità Volere Volere Colpa Colpa Attrezzatura Attrezzatura Parere Sviluppo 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 Passante Passante architetto cartello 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 dito del piede dito del piede dito del piede scientifico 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 modello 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 miserabile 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 malattia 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 regola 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 granchio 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 regola granchio car mar mar Dito del piede Dito del piede Scientifico Scientifico Modello Modello Miserabile Miserabile Malattia Malattia Regola Regola Granchio Granchio Di Di Onestà Onestà Consapevole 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 Braccio. Fino. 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 Condividere. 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 Relitto. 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 Scuola materna. Scuola materna. Scuola materna. Scuola materna. Acuto. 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 Difettoso. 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 Amicizia. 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 Stupire. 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 Consapevole. Consapevole. Braccio. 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 Fino. Fino. Condividere. Condividere. Relitto. Relitto. Scuola materna. Scuola materna. Scuola materna. Acuto. Acuto. Difettoso. Difettoso. Amicizia. Amicizia. Stupire. Stupire. Ravanello. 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 Calma. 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 Nube. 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 Relazione. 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 Arma. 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 Abbaiare. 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 grotta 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 sorriso, sorridere sorriso, sorridere sorriso, sorridere sorriso, sorridere rana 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 verso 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 ravanello ravanello calma calma nube nube relazione relazione arma arma abbaiare abbaiare grotta grotta rana sorriso, sorridere sorriso, sorridere sorriso, sorridere rana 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 verso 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 modificare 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 scuotere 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 tu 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 buio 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 serratura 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 silenzioso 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 limite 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 ATTENZIONE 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 Fabbricante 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 Così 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 Modificare Modificare Scuotere Scuotere Tu Tu Buio Buio Serratura Serratura Silenzioso Silenzioso Limite Limite Attenzione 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 Fabbricante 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 Così Così Salvare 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 Lavoro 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 Ruota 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 poco poco rappresentare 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 veloce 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 cliente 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 tabacco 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 schema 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 salvare salvare lavoro lavoro ruota ruota leone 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 poco poco rappresentare rappresentare veloce veloce cliente cliente tabacco schema progredire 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 condizione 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 vicino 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 immaginazione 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 hanno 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 stato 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 turista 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 vela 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 avventura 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 progredire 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 bitcoin progredire progredire immaginazione rotolo anno stato stato turista turista vela vela avventura avventura racconto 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 superiore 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 messaggio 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 lavello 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 aumentare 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 Noce. Dedicare. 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 Caldo. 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 Penne. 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 Favore. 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 Racconto. Racconto. Superiore. Superiore. Messaggio. Messaggio. Lavello. Lavello. Aumentare. Aumentare. Noce. Noce. Dedicare. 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 Caldo. Caldo. Pelle. Pelle. Favore. Favore. Galleggiante. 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 Aumentare. E. Semplire. Sep Cristo. Seppellire. Seppellire. Centro. POR. pacco pacco campione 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 sembrare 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 ferro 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 speranza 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 giuraitico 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 A superficie, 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 galleggiante, galleggiante, seppellire seppellire pacco pacco campione campione sembrare sembrare ferro ferro speranza speranza genetico genetico a a superficie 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 energie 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 visita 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 elicottero avvisare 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 visita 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 torta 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 incassado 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 sopra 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 riscrivere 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 so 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 energia energia visita visita elicottero elicottero avvisare avvisare desiderio desiderio torta torta incassato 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 sopra sopra riscrivere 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 so so isola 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 qualunque cosa qualunque cosa qualunque cosa insieme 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 Agenzia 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 Guida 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 Preferito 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 Pistola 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 Disegnare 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 Spavento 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 Pure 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 Isola Isola Qualunque Qualunque Cosa Qualunque Cosa Insieme Insieme Spavento Agenzia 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 Guida Guida Preferito Preferito Pistola Pistola Disegnare Disegnare Spavento Spavento Pure Pure Posizione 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 Indicare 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 Ruvido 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 Urlo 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 Palloncino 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 Dolore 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 Ricordare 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 Diverso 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 Mettere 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 Ingegnare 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 Posizione Posizione Indicare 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 Ruvido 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 Urlo Urlo Palloncino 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 Dolore Dolore Ricordare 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 Diverso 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 Mettere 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 Ingegnere Ingegnere Salvo chi? Salvo chi? Salvo chi? Salvo chi? Soddisfare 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 Negativo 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 Fallimento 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 Tavola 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 PILOTA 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 RISPOSTA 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 pecora incinta vigore vigore salvo che soddisfare soddisfare negativo negativo fallimento fallimento tavola tavola pilota pilota risposta risposta pecora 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 separazione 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 ossigeno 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 primestre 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 corsa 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 pazzo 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 o caratteristica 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 erba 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 PAURUSO GARA SEPARAZIONE SEPARAZIONE Ossigeno Ossigeno Trimestre Trimestre Corsa Corsa Pazzo Pazzo O O CARATTERISTICA CARATTERISTICA ERBA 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 PAURUSO PAURUSO GARA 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 COMPLETARE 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 QUALITÀ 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 Noi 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Brocca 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 Decisamente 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 Propriamente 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 Frequenza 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 Sedersi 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 Accettare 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 Completare Completare Qualità Qualità Noi Noi Che cosa Che cosa Brocca Brocca Decisamente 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 Propriamente Propriamente Frequenza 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 Sedersi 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 Accettare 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 Principessa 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 Disaccordo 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 Credibile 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 Ape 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 Ascolta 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 Organo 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 Umore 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 Cittadino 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 Diplomato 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 Principessa Principessa Disaccordo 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 Credibile Credibile Ape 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 Ascolta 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 Ape Organe Irmualta Organe Umore Cittadino Diplomato Curioso Curioso Concentrarsi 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 Popolazione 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 Capo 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 Tratto Tratto Confuso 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 Prezzo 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 Impedire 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 Gentile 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 Paracadute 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 Distruggere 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 Concentrarsi Concentrarsi comuni ati Propoli Popolazione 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 Capo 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 Tratto Cameron illustrates confuso prezzo prezzo impedire impedire gentile gentile paracadute distruggere grano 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 università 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 villaggio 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 alba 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 maschera com maschera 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 unbetto sui adesso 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 bistecca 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 conchiglia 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 bip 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 abbastanza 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 grano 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 università università villaggio villaggio alba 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 maschera maschera adesso adesso poi adesso abbiamo avuto un po' davvero spesso bistecca costa pi via Conchiglia Conchiglia Bip Bip Abbastanza Abbastanza Diapositiva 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 Genaticamente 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 Folla Folla Inquinnamento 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 Inquinare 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 Riciclare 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 Fascino Doccia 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 Orologio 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 Trasmissione Tradio Trasmissione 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 Diapositiva Diapositiva Geneticamente Geneticamente Folla Folla Inquinnamento Inquinamento Inquinare Inquinare Riciclare Riciclare Fascino Fascino Doccia Doccia Orologio Orologio Trasmissione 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 Spaventare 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 Scopo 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 Spaventare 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 vero? attraente attraente respirare principale vita vita rimanere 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 ristorante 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 Spaventare Spaventare Scopo Scopo Appendice Appendice Vero? Vero? Attraente Respirare Principale Vita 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 Rimanere Rimanere Ristorante Libra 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 RUOLO MATRIMONIO OPINIONE NATURALE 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 INVIARE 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 RAGNO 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 tempesta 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 compagno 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 esattamente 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 libera libera ruolo ruolo matrimonio opinione opinione naturale naturale inviare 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 ragno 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 tempesta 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 compagno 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 esattamente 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 sambuco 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 piccione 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 Gallone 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 Connessione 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 Passatempo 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 Più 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 Copione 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 Capelli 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 Sesso Sesso Sambuco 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 Corretta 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 Piccione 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 Gallone Gallone Piccione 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 Connessione Connessione Passatempo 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 Più più copione capelli riuscito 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 rapido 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 pensare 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 salto salto attività commerciale splendere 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 orientale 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 vaso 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 marino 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 divertente divertente riuscito riuscito salto rapido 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 pensare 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 splendere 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 marino divertente Divertente Sottomarino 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 Ordinare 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 Lupo Arretrato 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 Soffrire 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 Separato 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 Delicatamente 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 Invitare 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 Elezione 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 Cencioso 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 Sottomarino Ordinare Lupo Arretrato Arretrato Soffrire Soffrire Separato Separato Delicatamente Delicatamente Invitare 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 Elezione Elezione Cencioso Cencioso Orgoglio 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 Ragazzo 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 prezioso ferire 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi gioielli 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 droga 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 incontro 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 scoppio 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 poeta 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 orgoglio orgoglio ragazzo ragazzo prezioso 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 ferire ferire stare in piedi stare in piedi stare in piedi gioielli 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 scoppio scoppio poeta poeta laccio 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 romanzo romanzo brillante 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 unico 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 familiare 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 accanto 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 bisogno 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 popolare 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 palazzo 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 debole litet7 debole allemare debole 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 tratto l'accio matto róż valentino nei Brillante Unico Familiare Accanto Bisogno Popolare Palazzo Debole Debole Esplosione Esplosione Tentativo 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 Sciacquare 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 Nessuna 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 Impasto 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 Grave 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Pericolo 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 Quanto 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 Fraintendere Fraintendere Esplosione Esplosione Tentativo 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 Sciacquare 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 Nessuna Nessuna Impasto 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 Grave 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Guanto Fraintendere Avere intenzione Avere intenzione Regalo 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 Stabilire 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 Successo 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 Scena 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 Bagnato Bagnato Singolo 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 Permettere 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 globale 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 né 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 avere intenzione avere intenzione regalo regalo stabilire stabilire successo successo scena scena bagnato bagnato singolo singolo permettere permettere globale globale né né cinghia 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 sociale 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 pastore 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 bozza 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 mondo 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 pasto pastore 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 Arrendere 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 Conseguenze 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 Trigione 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 Cinghia Cinghia Sociale Sociale Pastore Pastore Bozza Bozza Moz Mondo Mondo Pasto Pasto E E Arrendere Arrendere Conseguenze Conseguenze Prigione Oncia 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 Campagna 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 Membro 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 Volare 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 Riga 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 Spezzatura Lamentarsi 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 soffio interruttore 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 morte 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 oncia campagna campagna membro membro volare volare riga riga spezzatura spezzatura lamentarsi lamentarsi soffio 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 interruttore interruttore morte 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 abuso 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 scortese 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 microfono tutti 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase pianeta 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 piede ora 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 sangue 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 comporre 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 abuso abuso scortese scortese microfono microfono tutti tutti condanna frase condanna frase pianeta pianeta piede piede ora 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 sangue sangue comporre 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 clima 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 Può. Riposa in pace. Riposa in pace. Difficoltà. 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 Zallo. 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 Esplorare. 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 Parlamento. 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 Laboratorio. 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 Informatica. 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 Informatica Copia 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 Clima Clima Può Può Riposa in pace Riposa in pace Difficoltà Difficoltà Fallo Fallo Esplorare Esplorare Parlamento Parlamento Laboratorio Laboratorio Informatica Informatica Copia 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 Coctur Equipo Fin A